se siamo una colonia Rieccoci, dell'Europa, primus inter pares, appuntamento che è del lunedì. Ovviamente il tema è il coronavirus. Noi come titolo abbiamo messo coraggio, perché questa è una battaglia che ha bisogno di molto coraggio. Abbiamo collegato via Skype il presidente dell'Ordine dei Medici di Padova, il dottor Paolo Simioni. Dovremmo averlo collegato, lo ringrazio per la sua disponibilità. Buonasera dottore, ancora in camice, sta ancora lavorando? Buonasera, buonasera ai suoi ospiti. Passo un attimo l'audio, scusi. Buonasera ai telespettatori. Sì, siamo ancora qui che stiamo lavorando per programmare un momentino questa battaglia, che è una battaglia non facile chiaramente da affrontare, ma siamo qui tutti uniti in prima linea, come si suol dire. Ecco, come la state affrontando questa battaglia che giustamente ha detto lei non è facile, siamo tutti concordi e siamo tutti concordi che bisognerà fare qualcosa in merito, in onore dei medici e anche degli infermieri e di tutti quelli che lavorano negli ospedali e anche i medici di base ovviamente. Beh, grazie direttore, soprattutto ringraziamo per la solidarietà ai cittadini anche per questo sacrificio che stanno facendo. Noi sappiamo benissimo tutti che più grande è il sacrificio che facciamo in questo momento, più grande sarà ovviamente la vittoria, quindi è un impegno molto molto importante da parte di tutti, ma mi permette anche di ringraziare ovviamente tutti i colleghi medici che a tutti i livelli, territorio, a livello di aziende ospedaliere, a livello anche libero professionale, stanno veramente collaborando in maniera entusiastica anche diciamo nel combattere contro questa terribile situazione che si è appunto venuta a creare e quindi insomma io credo che veramente a loro vada tutto il ringraziamento da parte ovviamente dell'ordine ma da parte di tutti, ecco. È una battaglia difficile, ecco, si senta dottor Simioni, come affrontate questa battaglia, questa guerra contro un nemico che non conoscevate, invisibile, tremendo, vigliacco, definitelo come volete. Come state combattendo tra di voi questa battaglia, questa guerra? Beh, intanto c'è una grandissima solidarietà tra noi, devo dire che tutte le generazioni, dai più giovani ai meno giovani, sono veramente tutti uniti e tutti compatti e noi sappiamo benissimo che questa battaglia è una battaglia che vinceremo. Ovviamente l'importante è non commettere errori, bisogna fare le cose che vanno fatte nel tempo giusto, nei momenti giusti e chiaramente siamo molto molto attenti al comportamento. Sentivo prima in trasmissione appunto che c'erano anche delle incertezze sul perché ci può essere una variabilità a livello di nazioni, ma dovete anche tenere in considerazione che noi fortunatamente in Italia abbiamo una popolazione che è più vecchia, più longeva e essendo più longeva anche ci sono ovviamente più patologie e quindi ci sono più comorbidità e proprio disgraziatamente su questa popolazione insiste di più diciamo la percentuale dei casi più severi che vanno a volte ad esito non favorevole, ecco. Quindi questa può essere una delle spiegazioni che giustificano anche delle differenze tra paese e paese. Prego. No, senta dottore, tra di voi avete un comportamento, soprattutto con i medici di base, uguale con tutti, fate delle riunioni, le faccio una domanda semplice perché gliel'ho fatta prima al dottor Avruscio, cioè succede che la chiama un paziente e le dice io posso essere contaminato con il contatto con i miei abiti, con le mie scarpe, perché le fake news ne arrivano tantissime di quelli stupidi che lo scrivono e dicono guardate che non potete perché l'asfalto può intaccare dopo 9 giorni, l'altro devi toglierti i vestiti prima di entrare in casa. Ecco, possiamo avere un pensiero comune da parte di tutti i medici nel spiegare al paziente come ci si deve comportare in questo caso? No, allora esatto, girano ovviamente moltissime notizie, d'altro canto avete sentito un po' tutti di quelle che sono le norme comportamentali anche per quanto riguarda appunto le superfici, le maniglie, le stesse disinfezioni che vengono fatte a livello poi della città eccetera servono proprio a ridurre diciamo la possibilità di contaminazione con questo virus. Chiaramente è un virus
delle prime vie aeree, un virus che si trova nelle microparticelle e quindi viene facilmente diffuso, diciamo, con questi aerosol che sono provocati da ciascuno di noi quando respira normalmente. Quindi il vero problema è quello del contagio e quindi la vera difficoltà è quella che stiamo affrontando adesso, cioè di evitare questo contagio, quindi di evitare la vicinanza, quindi la prossimità. Questa è la cosa più importante. Poi chiaramente più si va in ambienti particolari, quali possono essere anche gli ambienti ospedalieri, dove ci sono gli ammalati che noi curiamo, più ovviamente si deve alzare il livello di attenzione, così come più ci si avvicina in qualche modo alla malattia, quindi il medico di famiglia che va a visitare il paziente, più deve essere alta la soglia di protezione. Ecco, quello che si è un po' lamentato in questi ultimi settimane è stata la carenza un po' di quei presidi che servono per le protezioni. Questo è stato determinato, come si sa bene, dal fatto un po' della riduzione delle scorte e dall'altro un po' della difficoltà di passaggio di questi materiali da una nazione all'altra per la chiusura delle frontiere. Questo ha determinato dei problemi anche abbastanza preoccupanti, anche con rischi ovviamente di contagio più facile anche tra gli operatori sanitari, che poi alla fine l'esperienza che noi abbiamo, io dico sempre, siamo un po' avvantaggiati nella sfortuna. Perché? Perché abbiamo una grande esperienza che deriva dalla Cina. Noi abbiamo tutta la storia, o quasi tutta la storia di questa epidemia, dell'evoluzione, guardando attentamente quello che è successo appunto in Cina. Quindi abbiamo un qualche vantaggio, come per esempio noi in Veneto abbiamo un qualche vantaggio rispetto ai colleghi della Lombardia che si sono trovati più avanti nell'evoluzione dell'epidemia. Quindi bisogna essere molto cauti, molto attenti ed intelligenti. Il virus non è intelligente, noi invece siamo esseri intelligenti, quindi dobbiamo usare tutta la nostra intelligenza per difenderci da questo appunto nemico invisibile, come l'ha giustamente chiamato. Ma proprio perché è un nemico invisibile, ma è un nemico, va affrontato con tutta la capacità organizzativa e l'intelligenza che deve essere appunto messa in campo proprio in queste situazioni, ed è quello che grazie a Dio, insomma, stiamo vedendo che si sta facendo. Ecco, noi medici pensiamo e vogliamo pensare i cittadini sereni nelle loro case con le loro famiglie, non li vogliamo vedere in ospedale. Questo è il punto fondamentale. Quindi state a casa, questo è l'invito che anch'io mi sento di fare, come ha fatto il Ministro, come avete fatto tutti voi, cioè ai cittadini. È un grande sacrificio, è vero, ma è un grande sacrificio che comunque ha un tempo limitato, quindi l'invito veramente è quello di stare a casa, perché questa è una delle armi migliori che abbiamo, diciamo anche relativamente semplice tutto sommato, ma una certamente delle armi migliori che abbiamo proprio per spegnere questa epidemia. Dobbiamo gettare acqua sul fuoco di questa epidemia e lo facciamo in maniera egregia, semplicemente standocene tranquillamente a casa con i nostri cari, i nostri familiari, a fare un po' le nostre cose. E grazie a Dio anche oggi abbiamo a disposizione delle tecnologie che ci permettono comunque anche di svolgere in parte il nostro lavoro. Grazie dottore, grazie ancora della sua disponibilità. Grazie, saluto. Andiamo a leggere i messaggi che sono arrivati, ne passiamo a 4, grazie alla regia. Andiamo a leggere, eccole qui. Buonasera, tanto per dare un barlume di speranza, dopo un'esperienza del gente, come si potrà ripartire, come si potrà tornare alla completa normalità? Che bella domanda. Andiamo avanti con le altre, poi cercheremo di dare anche una risposta. Salve, domanda, posso uscire dal mio comune per portare la spesa a mio suocero, visto che mio marito non può perché ha mal di schiena e non riesce a guidare? Certo che può, basta che faccia un'autocertificazione che va a portare delle esigenze ovviamente per poter far sì che il suo suocero riesca a mangiare a cena. Può farlo con un'autocertificazione. Andiamo avanti. Anche la Croce Rossa che fa. Scusate, ma sapete dirmi se i mutui sono stati soppressi e per quanto tempo? Sospesi, Andiamo all'ultima. Bertin, se vuole rispondere. Sì, sono stati soppressi. Sospesi, non soppressi. Ma non per tutti. Io sinceramente non per tutti, per quelli che hanno... Finisco l'ultima. Io sinceramente non capisco per quale motivo non si possa fare sport, basta avere delle precauzioni e non ammassarsi. È il motivo che poi per fare sport di squadra bisogna farlo, quindi è meglio evitare. La risposta per i mutui e poi cosa cambierà, se cambierà rapidamente alla fine. La risposta per i mutui è che se uno è a casa e non è in cassa integrazione o così, quelli vengono sospesi. Per gli altri, quelli che ricevono stipendio, quelli devono continuare a pagare. Elisabetta, andiamo in redazione, ci sono novità dal web. Elisabetta Corazza?
Allora, ti posso dire un po' dagli esteri, viene qualche novità. La Gran Bretagna ha dichiarato 55 vittime, in 6 contee dell'America si è deciso di stare a casa e la Russia ha vietato l'ingresso agli stranieri fino al 1° maggio. Queste sono un po' le ultime notizie. Vi faccio vedere anche degli altri grafici, se permetti, Giorgio. Allora, qua in questa pagina possiamo vedere i numeri complessivi del contagio ad oggi. In azzurro sono segnati gli attualmente positivi, vedete la curva in aumento dal 22/2 fino ad oggi. I guariti sono quelli in giallo e i deceduti quelli in nero, quindi i guariti insomma hanno superato i decessi. Cliccandoci appaiono i numeri che abbiamo già detto prima, quindi 27.980 i contagiati, il totale dei contagiati, in più c'è anche il numero dei tamponi effettuati, che sono 137.962 ad oggi. Bene, hai altre pagine? Vi faccio vedere sì, anche questa piantina dell'Italia con i dati del Ministero della Salute aggiornati, come vedete, alle 19:40. Praticamente, a seconda delle variazioni di azzurro, vediamo le varie province di quanti sono aumentati i casi rispetto alla giornata precedente, quindi rispetto a ieri. Vediamo appunto Padova, la variazione ha segnato un più 57 e il totale dei contagi è 715. Possiamo vedere anche Venezia, totale dei contagi 356 e oggi c'è stato un aumento di 28 casi. Altre province, Treviso, un più 39 per un totale di 452. Vediamo anche Vicenza, più 52 per un totale di 287 casi. Verona, più 90 per un totale di 425 casi. E così via, ci sono, insomma, tutta l'Italia un po' è segnata. Ecco, è bella che questa grafica, oggi abbiamo proprio i numeri in tempo assolutamente reale, ovviamente davvero bravi tutti quelli che stanno lavorando per dare numeri, non numeri nel senso così lato, ma numeri che sanno quanti sono ovviamente i contagiati e purtroppo quelli guariti, no, purtroppo per bene quelli guariti e purtroppo quelli decessi. Allora, prima di andare in pubblicità vi faccio vedere, così ci tiriamo un po' su di morale, che a Venezia non ci sono più né motoscafi, né barche, né gondole che girano per la laguna, e a Trieste ci sono i delfini che arrivano fino al porto. Andiamo a vedere questo servizio. Gli uomini si fermano e la natura riprende i suoi spazi. Anche questa è pandemia, la sospensione delle attività umane che permette alla natura di ritrovare gli equilibri spezzati dal nostro sfruttamento. E così al porto di Cagliari tornano i delfini. Bravo Topolone! Quella che ha fatto la fine del coronavirus. Che forti! Uno spettacolo commovente che avevamo dimenticato, come l'acqua trasparente dei canali veneziani, senza il consueto via vai di traghetti, taxi, gondole e navi da crociera, senza gli scarichi provocati dal flusso turistico, senza fabbriche e aziende attive, l'acqua della Serenissima è tornata limpida. Immagini da ricordare a pandemia conclusa, per riflettere su quanto le nostre attività incidano sull'ecosistema che ci ospita. Va bene, abbiamo visto anche il mare e Venezia che più o meno ha detto Cagliari, io pensavo fosse Trieste, ma comunque indipendentemente ci sono i delfini che arrivano anche al porto, quindi vuol dire che se un po' ci calmiamo tutti ritorniamo a vedere, Bertin, la natura come dovrebbe essere. Andiamo in pubblicità tra poco.